9 aprile 2010, Volvo Cup, seconda tappa, Marina di Scarlino, 63 Melges 24 in acqua, 1 minuto e 10 secondi alla partenza della prima prova, vento termico da 2,65, intensità 8 nodi. Partenza. Prima bolina, prima prova, Melges 24 Volvo Cup. La flotta sta entrando chiaramente dal lato destro del campo di regata. Ancora non vediamo quali sono le imbarcazioni meglio classificate. Comunque ha appagato chiaramente il bordo a destra con la termica entrante. Vediamo le prime barche che stanno ormai in prossimità della boa di Bolina. Ecco la flotta che si avvicina alla boa di Disimpegno. Prima posizione abbiamo Uca Uca di Lorenzo Bressani, campione del mondo 2008, Federico Michetti al centro, buon vantaggio sulle due lunghezze. Ecco Uca Uca che issa il Jennaker, manovra fluida, ottimo vantaggio per Bressani. Dai, facciamo un test, magari io faccio, vedo anche com'è la connessione qua, vediamo magari stasera. Ian Ainsley, Sudafrica, ex di Shosholoza, al terzo posto. Secondo posto Magda, chi è? Gullisara al secondo posto. Carlo Fracassoli. Bolzan quarto. Al quinto posto abbiamo Blue Moon con Flavio Favini. Un Flavio Favini in questo momento in quarta posizione, ecco la strambata, all'altro vedete Federica Salvato, due Olimpiadi in 4,70, Flavio Favini al timone, ottima strambata, va a posizionarsi al centro, adesso vediamo Ian Ainsley e davanti a lui Lorenzo Bressani, primo in questa poppa, sullo sfondo il borgo medievale di Scarlino, tra poco Lorenzo Bressani stramberà sulla ley line di dritta. Ecco la strambata,
ha senz'altro aumentato di almeno una lunghezza il suo vantaggio, ottimo fino adesso. Uca Uca, Lorenzo Bressani, tattico Jonathan McKee, a bordo Federico Michetti. C'è stato un salto di vento che ha avvantaggiato, che va strambato per primo, quindi Carlo Fracassoli da 8-1-8-0-3 sta girando la boa in testa. Alberto Bolzan con Lorenzo Bressani seguono al secondo e terzo posto. Salto di vento di 15 gradi a sinistra da 265 a 250. Seconda bolina, Lorenzo Bressani ha recuperato decisamente da Mura dritta e incrocia nuovamente primo, ecco l'incrocio sullo sfondo delle colline della Maremma. Seconda bolina, prima prova, vento 8 nodi, 2-5-0. Bressani, ottima bolina scalettando sulla parte destra del campo di regata, però le barche sono molto molto vicine. Flavio Favini che incrocia dietro Bressani, sulla ley line di destra abbiamo Alberto Bolzan e Ian Ainsley, adesso Lorenzo Bressani virerà sotto la coppia, ecco qua la virata, barche vicinissime, bellissima regatta, ed ecco Lorenzo Bressani che gira la seconda bolina in testa seguito da Alberto Bolzan e Ian Ainsley, il tutto in due lunghezze. Quarto è Flavio Favini su Blue Moon, quinto Carlo Fracassoli che ha perso quattro barche in questa bolina e sesto è l'estone Toniste, bronzo olimpico in 470 a Barcellona 92. Fase decisiva dell'ultima poppa, in primo piano Alberto Bolzan, in secondo piano Lorenzo Bressani su Uca Uca, molto tattica questa poppa. Ecco i primi tre, primo posto per Alberto Bolzan, in seconda posizione Lorenzo Bressani, sullo sfondo Ian Ainsley, due olimpini in Finne, ex stratega di Sciocioloza in Coppa America, seguono Flavio Favini, Carlo Fracassoli e l'estone Toniste. Il vento è leggermente diminuito, siamo a 6-7 nodi rispetto ai 9 della bolina, c'è ancora spazio per strambare, l'arrivo è 300 metri sotto vento, però la regata è ancora da decidere. Ha strambato in questo momento Ian Ainsley che si presenta a mure a dritta, però sia Bressani che Bolzan riescono a sfilare da mure a sinistre. Ecco la strambata in controllo di Alberto Bolzan, strambata con rollio sul Merges 24, risponde ovviamente da sopravvento Lorenzo Bressani. Alberto Bolzan sembra essere sulla ley line per l'arrivo, in una posizione buona per controllare. Ultimi metri di regatta, Alberto Bolzan va a vincere questa prima prova della Volvo Cup, seconda tappa alla Marina di Scarlino, taglia in questo istante la linea di arrivo che vedete qui accanto a noi. Alberto Bolzan al primo posto, secondo Uca Uca di Lorenzo Santini con Lorenzo Bressani al timone, che taglia in questo istante a una lunghezza di distacco.